Allora, Delfino inizia con la D e termina con la T. Delfino con la O. Cos'è che stai dicendo? Non ho capito. Delfino inizia con la D e termina con la T. Non è l'altra. Delfino inizia con la D. Delfino e finisce con la O. E termina con la T. Ma perché ridi? Ma perché non è giusto. Delfino è Delfinata. Delfinata. Ma cosa stai dicendo? Delfino inizia con la D. Delfino. E termina con la T. Ma perché ridi? Perché non è vero. Io sono felice con te. Mi fai sempre tanti degli schemi. Ma aspetta perché qua ci stiamo. Delfino. Delfino. Inizia con la D. E termina con la T. E termina con la T. Delfino. Delfino con che lettera inizia? Con la D. Delfino o o o. E termina. Con la o. E termina. Con che lettera inizia la parola termina? Se cominciamo a ridere stamattina. Hai capito o no? Sì. Delfino inizia con la lettera D. La parola Delfino. E la parola termina inizia con la lettera T. Con la T. Delfino inizia con la D e termina con la T. Ho capito. Grazie. Basta. Basta. La lezione stamattina è finita. Bambini aiutatemi. Aiutate la nonna. Alla andaglia. Ahahah. Ahahah.